Leggero controtempo Gigi Lopeman. Che poi si ricongiunge dall'interno. Veloce Drumpick ancora all'esterno Ivo Presidente. Poi una seconda linea formata anche da Pigliatutto. Sole Di Pio all'esterno. Vesers Ross. Chiude il gruppo Rock Royalty. Con Gigi Lopeman all'esterno. Con i primi 200 metri di gara che si sono percorsi. Con in vantaggio Drumpick allo steccato. Al cui esterno c'è Ivo Presidente. Poi ancora. Nella prima linea con Weisels Rossel, poi ancora l'interno Rock Royalty, piglia tutto, sole di Pio e Gigi Lopeman. Weisels Rossel adesso è in leggero vantaggio quando siamo quasi a metà gara, all'interno c'è Evo Presidente già sostenuto, sole di Pio che temporeggia, stessa cosa fa piglia tutto, all'interno è ancora Vitale, Drumpick con l'interno, Rock Royalty Vaces Ross adesso è in avvantaggio. Ma deve allungare. È messo sotto la minaccia di Piglia tutto. E all'esterno, uh, Sole di Pio, questi che se la vanno a giocare. Con Vaisers Ross in vantaggio. Al cui esterno c'è Sole di Pio che tende a passare. Sole di Pio che adesso passa in avvantaggio. E deve controllare nella fase finale. Sole di Pio che sigla e regola Vaisers Ross e piglia tutto. Vince dunque Solidi Pio, che torna ad offrire un rendimento standard a Germano Marcelli in sella. I colori sono quelli di Fabio Franceschini di Maria Rossetto, il training di Roberto Brogi. Dobbiamo vedere la lotta per la piazza. Chi l'ha risolta? Cotta al totalizzatore di 3,40 per Solidi Pio, è molto stretta, ma forse piglia tutto ha agganciato. Vesers Ross.